Mancini, bravissimo. Adesso leggiamo qualche cosa di Luciano Somma. Luciano Somma è un personaggio vulcanico, io ho avuto modo di conoscerlo attraverso proprio Bruno e dico la verità, ho visto una persona diciamo che ha più anni di me ma che è un entusiasmo di un ragazzo e lui vive quasi attaccato al computer e non è una cosa brutta perché lui comunica con tutto il mondo comunica con un sacco di persone che compongono canzoni, poesie e vive in questo ambito veramente alla grande. Tra l'altro io leggo in questa antologia che lui ha avuto anche molti premi. Sì, addirittura è direttore artistico di una casa discografica, ha avuto premi di poesia, ultimamente è stato inserito in un'antologia anche a livello diciamo nazionale di poeti moderni quindi diciamo che ha avuto delle grosse beneverenze veramente immagino e penso vedendo le sue paesie e vedendo con quale semplicità lui mi scrive i versi per delle canzoni penso che sia una persona eccezionale. Luciano Somma. Ascoltiamo. Perdonateci. Perdonateci questa dannata voglia di vivere in un mondo a forma di colomba e non tra i fiori finti. Perdonateci se rifiutiamo limiti e frontiere e trasformiamo fili spinati in palpiti d'amore. Non ci è concesso forse di impazzire? Che razza strana siamo noi poeti, specie che spesso va controcorrente volando verso i cieli terzi, liberi. Perdonateci per questo nostro osare. E invece questo riguarda Ischia, quest'altra poesia di Luciano Somma. Ischia fine di un'estate. No, no, è napoletano naturalmente. Però lui è stato un innamorato di Ischia da sempre. Non viene a Ischia quando è cattivo tempo perché soffre il male, poverino. Avrebbe dovuto essere qui anche lui oggi. Ma comunque, Ischia fine di un'estate, di fronte il mare, calda la sabbia spesso infuocata d'agosto, laggiù il castello ragonese sotto una distesa d'azzurro, a luce nuova e mi riporta alla mente secoli di storie. A sera là, sopra Campagnano, col verde attorno e tanti amici insieme a festeggiare la fine di un'estate ormai alle porte. Sulla terrazza, alla parete, l'occhio di un ramarro che mi guardava quasi per dispetto. E questo è Luciano Somma. Poi che cosa ha fatto? Un quadretto bellissimo. E qui abbiamo una poetessa a cui voglio un bene particolare perché l'ho vista bambina e adesso è donna grande, grande poetessa. Elena Mancini Tu sei Tu sei l'onda, quieta, lenta, senza correnti che bagna le mie incertezze. Sei la punta della mia penna che segna virgole celesti tra le linee nervose. Sei l'accenno del tutto quando ho paura del niente. Sei l'ippocampo e il mistero del mio fondale marino. Sei lo scoglio dove mi poso gabbiano. Il quadrato della mia sfera, il continuo del mio infinito. Sei il bianco sapone che scivola sul mio corpo come morbida spugna. Tu sei la goccia di smalto sulle mie calze sfilate. Sei il bosco, la montagna, la neve silenziosa e i ciottoli del mio passare. Tu sei le ali sulle mie spalle quando ascolto sinfonie. Tu sei Bellissima Questa è una grande dichiarazione d'amore. Cuore senza rughe Il mio cuore ha ferite ma non rughe E danza e calta e ride e ama senza volontà di piegarsi alla resa del non si sa domani. E scalpita infantile nei chiaroscuri delle onde, negli arcobaleni schizzati su un lenzuolo, saltando a piedi uniti sul limite indifeso e trasparente tra concetti temporali di prigioni arcaiche e di sbarre futuristiche. Non ha più tempo per avere tempo, ma gioca, sordo al cervello che come grillo parlante gli soffia all'orecchio il ticchettio dell'orologio. Senza senno il mio cuore, con troppi battiti nervosi, sudato per le corse che la ragione vorrebbe impedite. Nei testardi capricci dei no, ancora cieco alle rughe, sopra la pelle antica, quanto ancora. E questa è Elena Mancini. Poi chi abbiamo? Eh, qui bisogna sfogliare, insomma. Allora, Italo Zingoni, leggo un po' qualcosa, perché so che tu non lo conosci. Allora, Italo Zingoni è nato nel 1950 e vive a San Romano, a Pisa. Scrive da molto tempo. Le sue poesie sono apparse su alcune raccolte antologiche e su diverse riviste, tra cui Panarte di Firenze, Il Grande Vetro, Toscana e Libri. È membro dell'Accademia Marconi di Roma per meriti poetici. È stato premiato in vari concorsi. Allora, ascoltiamo qualche poesia di Zingoni. Pensiero notturno L'esile stelo che sorregge la luce fioca di un lampione appena stende la sua ombra sui passi assonnati della notte. Si ubriacano solo di parole disattese al silenzio dei poeti, i sogni che sfidano la sorte nello scuro che l'alba poi dirada. Alla luna che stinge sopra i muri, riflessi in solitudini di strada, si chiedono tempo ed illusione per vivere quel poco che ci resta. Nella luce morente di un lampione. E poi c'è il tempo che paghiamo. Scompongono colori al cielo, lividi di nubi accartocciate, spicchi timide di sole. Non servono parole per riempire buchi di silenzio in queste ruvide giornate. Amaro come assenzio, trascorre a volte il tempo che paghiamo a rate. Sono finiti? Sono finiti, sono finiti. Allora facevano parte della raccolta di poesie ischia, un'isola di poesia, ma come avete visto non erano solamente poeti ischitani. Allora adesso prima... Proprio veramente... Non per favore come,